Max! Io? Ciao! Sono Frido! Anch'io devo parlare di tutte quelle cose della vita, dei perché, di Dio, dei per come... No dai no! Io non sono capace! Fatemi delle domande più facili tipo... Come ti chiami? Frido! Ma te ne hai? 23! Da dove chiami? Milano! Che cosa fai nella vita? Eh no, questo è già troppo difficile... Io amo Marcella, ecco! Marcella sorride quando mi dà lo scontrino e mi fa andare a casa tanto felice! Sì, mia mamma dice che lei sorride perché non mi dà il resto! Eh ma io l'amo! Lo so che prima o poi il resto me lo dà! Sei tu l'uomo più ingenuo del mondo, vero Frido? Eh, tutti dicono che io sono ingenuo, ma non è mica vero! No! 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 Solo perché credo che lo zucchero a velo si usi solo nei matrimoni o che i pomodori verdi siano meno timidi o che il pangrattato non ha più il prurito! Ma non è vero, io c'è piedi per terra! Sì, io ho il gomito alzato, le mani in pasta, il culo a bagno! No, io non ho la testa tra le nuvole, no! Soltanto che quando piove vedo nero! Sì, è che c'è l'umore un po' variabile! Sì, con probabili schiarite però eh! Solo se Marcella mi dà un pochino del suo tempo! A me ne basta proprio poco eh! Sì, poco poco! Infatti, il mio amico Max dice che... io vengo così in fretta che le donne ancora non ci sono! Chi è Max, Frido? Chi è Max? Max è un vero duro, è il mio migliore amico! Lui dice sempre da qua in su mi sto sul cazzo! Ma lui è forte eh! Dice anche che con le donne bisogna essere stronzi! Soprattutto se loro sono dei cessi! Sai, Max è bello! Ogni giorno c'è una ragazza diversa! È troppo bello Max! Poi è anche intelligente eh! Il suo lavoro? Il suo lavoro lo sa fare bene! Sì, lui fa il ladro! Sì! Ruba i giovani per dare ai vecchi! Ruba gli alti per dare ai bassi! Ruba i grassi per dare ai magri! Sì! Il suo colpo più mitico l'ha fatto un po' di tempo fa! Ha deciso di rubare alcune lettere dell'alfabeto! Allora ha rubato delle Z e delle C! Sì! Sì! Carro era arro! Zorro era orro! E cazzo era aeo! E la gente ci andava a fare la spesa! Sì! Sì! Max! Se mi rubasse la mia Marcella io sarei anche contento! Dai! In fondo gliela posso anche dare a Max! La mia Marcella! Io lo so che in fondo lui è un bravo ragazzo! Sì! Max! Se la tira! Se la tira fa male a qualcuno! Sì!